Non riescono a farmi il naso giusto! RUIDER! Divertiti in prigione! Mi mancheranno le tue risate! RUIDER! Solo, fin... Tien là! RUIDER! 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 Ciao! D'accordo, senti, non sarei voluto arrivare a questo, ma tu non mi lasci altra scelta. Sguardo che conquista... Tu vieni, biondina? RUIDER! RUIDER! Il giorno più bello di Shunzi! RUIDER! RUIDER! Sciogli i tuoi capo! RUIDER! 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 Grazie.